Se n'è andato all'improvviso, con l'eleganza inglese che lo ha sempre contraddistinto. È morto Pino Wilson, storico capitano dello scudetto della Lazio del 1974, quello di Maestrelli, Chinaglia e di quella squadra diventata leggenda. Fatale un ictus, Pino, 76 anni, era rimasto legato al mondo Lazio in maniera indissolubile. 11 anni con l'Aquila sul petto, con 309 gare, con la fascia al braccio. 3 presenze anche con la nazionale, con cui partecipò al Mondiale del 1974. Nato in Inghilterra il 27 ottobre 1945, Pino era figlio di un militare inglese, Dennis Wilson, di stanza alla NATO, e di madre italiana, Rachele. Poi il trasferimento a Napoli, dove Giuseppe inizia a dare i primi calci ad un pallone, nelle strade del Vomero. Si era pure laureato in legge, mentre dalla squadra aziendale della Cirio, che militava in Serie D, passava all'Inter Napoli in Serie C e poi il salto alla Lazio nel 1969. 11 stagioni in biancoceleste, con cui vincerà il primo scudetto del club da capitano nel 74 ed una Coppa delle Alpi nel 71. Iconico il suo rapporto con l'amico di sempre Giorgio Chinaglia e con l'allenatore Tommaso Maestrelli. Considerato uno dei difensori più forti della sua generazione, ha detenuto a lungo il primato di presenze con la Lazio. Difensore elegante e grintoso, fu tra i calciatori che riuscirono a gestire i drammatici momenti di caos seguiti alla morte del tifoso laziale Vincenzo Paparelli, colpito da un razzo esploso dalla curva sud. Fu proprio lui ad andare sotto la Nord a parlare con i tifosi. Wilson era diventato un punto di riferimento per i laziali, che seguivano le sue analisi nei quotidiani interventi in radio ed in TV. Era diventato protagonista anche in diversi programmi televisivi sportivi della nostra emittente, come Lazialità e Football Crazy. Intanto il club biancoceleste ha diramato un messaggio di cordoglio alla famiglia, mentre sui social un fiume di messaggi d'affetto dei tifosi. «Ora raggiungi tutti gli altri compagni e maestrelli. Pino, per sempre uno di noi», si legge. Wilson verrà tumulato nella stessa cappella della famiglia Maestrelli, al cimitero di Prima Porta a Roma, dove già riposa Giorgio Chinaglia. Un altro pezzo di Lazio raggiunge le altre stelle per brillare in eterno, insieme, per sempre.